ok continuiamo la nostra avventura c'è un po' di fila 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 accetto un po' di fila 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 di fila un po' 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 di fila di fila un po' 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 di fila Coraggio Ninkada, è alla tua portata! Un bel 5 maia, no eh, peccato! Bravo! Ciao! Allora, sono un po' di allenatori! Salve Pupa! Cambio! Magari mi avvelena! Perfetto! Ragazzi, è perfetta! Questa è perfetta! Con denti stretti diventa ferrocissimo! Quindi, attacco rapido! Questa è un po' di allenatori! Ehm, fangata mi sembra che sia inutile! Ehm, sì! Però, per il momento... Questa è un po' di allenatori! ... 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 Nincada contro Nincada Attenzione, attenzione Cambio Uh, vigore Oh, grazie Allora, strumenti, strumento da dare un po' conoscura, conoscenza che è un po' super efficace. Provocazione! Percibiamo! Percibiamo! è stato pericolo dai coraggio scappa su bravo siamo qui fermi è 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 Sì, lo vuole dimenticare? Fando il bello è fatto di racforzatore Molto buono Un bellissimo slacco Si è evoluto in un bellissimo Vigorod E uno Ne manca uno Allora, Pokémon Info Speravo in un'altra Veloce e forte Mi piace Allora Qui abbiamo la nostra carissima Vera allenatrice Mando in campo slug Allora Direi che il cambio è d'obbligo Anche qua il cambio è d'obbligo Vai in campo, Nicada Allora Allora Avrei sperato Sopravvidesse Però È velocissimo Gravail Oh, il Pokémon giusto per te Allora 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 Sopravvidesse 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 Oh, se non erro Allora Allora Così va bene Poi abbiamo Borsa Allora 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 Interessantittima Interessantittima Fammi vedere di cosa sei capace Fammi vedere di cosa sei capace Ah è vero che sono anche il tipo terra Ah è vero che è vero che è vero che è vero Ah è vero che è vero che è vero Ah è vero che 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 è ver